Un pareggio dalla Valenza opposta, vissuto come una delusione dal Monopoli che si era illuso di farlo suo sino al novantesimo, salutato come un successo dalla Virtus Francavilla che lo riagguanta al primo minuto di recupero. La sfida tutta pugliese è stata però poco emozionante per larghi tratti, come dimostra un primo tempo di sole occasioni potenziali per almeno 30 minuti. Ci prova Partipilo per gli ospiti dopo un assolo di 20 metri, palla alta, risponde Gerardi con un rasoterra che termina sul fondo. Reclama il Monopoli in maglia gialla per l'occasione per questo contatto tra Tiritiello e Magnì ma l'arbitro lascia proseguire mentre Pissardo deve svolgere ordinaria amministrazione sulla bella sforbiciata di Sarao. La gara potrebbe svoltare quando Zampa rimedia il rosso diretto per questo intervento a gamba tesa e la Virtus Francavilla sembra approfittare subito della superiorità numerica costruendo la prima vera occasione da gol con la conclusione di Partipilo respinta sul primo palo da Pissardo. È simile l'intervento di Nordi nella ripresa, si tratta della prima opportunità monopolitana ma nulla può l'estremo difensore Virtusino sulla solo di Magnì che salta tre avversari e sbatte in rete. Una conclusione potente. La reazione della Virtus Francavilla prende corpo nel finale, prima con il colpo di testa firmato da Corrado, poi con il gol del pareggio su conclusione di Foloruncio che Pissardo non trattiene. Il pari alla fine scontenta i padroni di casa e fa felice la formazione messapica.